Dottore, dobbiamo registrare il video sulle iniezioni in composito. Ok. Ehi, se anche tu hai problemi come bruxismo, denti rovinati, non ti piace il tuo sorriso, oppure antiestetici spazi nei tre denti, questo è il video più importante che guarderai oggi. Sono il dottor Simone Stori, sono il direttore sanitario di Micro e Dental Spa, uno studio dentistico a Bologna che è focalizzato su quella che si chiama l'odontoiatria sostenibile, che è una strategia che abbiamo messo a punto sotto varie modalità per preservare al meglio i denti naturali e anche sostenere il nostro pianeta. Perché oggi devi guardare questo video? Perché parleremo di una tecnica che abbiamo messo a punto, una tecnica che si chiama MIIT, Minimal Invasive Injection Technique, o iniezioni minimamente invasive in composito. Questo termine non ti deve fare assolutamente paura, perché questa è una tecnica che è rapida, economica, non invasiva in modo assoluto perché non tocca i denti, per rigenerare, ripristinare il tuo sorriso che può essere affetto dalle problematiche che abbiamo visto. I problemi del sorriso, che possono essere a volte anche molto invalidanti riguardo quello che questa tecnica può andare a gestire e risolvere, sono vari. Andiamo a vedere un pochino assieme. Partiamo dalla prima, che è il bruxismo. Per bruxismo si intende quindi questa parafunzione, viene chiamata, in cui una persona, solitamente come modo di gestire il proprio stress, va a digrignare i denti, oppure c'è una variante che si chiama clenching o serramento, in cui i denti vengono solo stretti. Questa problematica, oltre a creare ovviamente dei fastidi, a volte anche muscolari, quindi degli affaticamenti ai muscoli masticatori e quant'altro, porta nel lungo periodo a rovinare letteralmente i denti. Si iniziano a vedere ad esempio casi come questo, in cui ad esempio abbiamo denti totalmente piatti, rovinati, che hanno delle conseguenze molto importanti, come ad esempio un aumento della sensibilità, una difficoltà nella masticazione, un abbassamento di quella che si chiama la dimensione verticale, cioè l'altezza della bocca, che porta ovviamente poi a tante altre conseguenze che vedremo a breve. Quindi il bruxismo sicuramente è qualcosa che va gestito, va prevenuto ovviamente. Appena uno se ne accorge bisognerebbe gestirlo con dei sistemi di protezione, come ad esempio i famosi bite, che vanno a proteggere un pochino i denti, oppure facendo anche dei lavori anche a livello di osteopatia, fisioterapia, per rilassare i muscoli masticatori. Se non viene trattata, nel tempo si arriva, abbiamo visto pazienti a volte anche molto giovani aver veramente rovinato tantissimo i loro denti, e questo può portare a delle conseguenze importanti. Un'altra problematica legata a questi aspetti del sorriso sono sicuramente che è un pochino similare ad alcune problematiche alimentari. Infatti, come ad esempio la bulimia, l'anoressia o quant'altro, che porta comunque a vomitare, avere abitudini alimentari non corrette, come ad esempio, attenzione, come anche la mania che c'era un po' di tempo fa di svegliarsi e bere il limone o lavarsi i denti strofinali col bicarbonato, sono tutte abitudini errate, come ad esempio, come detto, appunto, il vomito, che portano dei flussi acidi molto importanti ai denti, che va a rovinarli per corrosione. Li va proprio a corrodere, ad abradere e a rovinare, a far perdere della struttura dentale. Oppure ci sono altre problematiche un pochino più semplici, che possono essere però non meno emotivamente invalidanti, che sono sicuramente dei denti che possono essere rovinati, scheggiati, non perfettamente allineati, in cui un paziente magari non vuol fare l'apparecchio, anche se sono quelli invisibili, oppure per via della parodontite, ad esempio, possono spesso e volentieri comparire nel tempo degli antiestetici spazi neri tra i denti per via della mancanza delle gengive, che effettivamente non sono molto carini e molto piacevoli da vedere. Per tutte queste problematiche del sorriso, che possono colpire un sorriso, quindi mi ha detto bruxismo, problematiche alimentari di corrosione o abrasione, spazi neri tra denti, oppure denti rovinati, scheggiati o comunque non piacevoli, questa tecnica che abbiamo messo a punto di iniezioni in composite non invasive, che sono una fantastica alternativa ad altre strategie più convenzionali come faccette in ceramica o corone, e hanno tantissimi vantaggi come velocità, anche aspetto economico e minima invasività, può veramente risolvere in maniera molto efficace e piacevole queste situazioni.
Andiamo avanti e prima di addentrarci all'interno di quelle che sono le possibilità terapeutiche, è molto importante fare delle piccole analisi su quelle che possono essere le conseguenze di queste problematiche del sorriso. Ma prima ricordi ovviamente di iscriverti al nostro canale di Microdent. Partiamo dalle conseguenze funzionali. Le conseguenze funzionali sono molto importanti perché dei denti totalmente abrasi e mangiati hanno grossa difficoltà proprio nell'alimentazione, perché non riescono più a triturare in modo corretto. Queste conseguenze, inoltre, questo bruxismo, queste abrasioni importanti, quindi vanno totalmente ad appiattire i denti, rendendoli anche molto più sensibili, perché mano a mano si va a perdere il tessuto dentario, si avvicina sempre di più al nervo. A volte vediamo dei denti che hanno il nervo proprio esposto, cioè proprio si vede in trasparenza, c'è proprio un minimissimo, un piccolissimo strato solo di dentina che va a differenziare, a proteggerli dalla polpa proprio esposta. Quindi denti che si vanno a rovinare nella struttura, denti che perdono capacità masticatoria, denti che vanno ad aumentare in modo importante la sensibilità. A tutto questo si associano anche delle problematiche e delle conseguenze di tipo estetico, perché ovviamente tutti questi denti corti e brutti effettivamente diventano antiestetici, sono molto corti, si vanno a spaccare, diventano trasparenti e si va a vedere il nero che in realtà è la trasparenza col fondo della bocca, quindi sono denti che perdono anche di piacevolezza di tipo estetico. Questo porta anche a conseguenze sistemiche come problematiche del rachide, del testacollo, quindi persone che sono molto affaticate, hanno difficoltà anche proprio a livello di postura e quant'altro, nonché anche difficoltà sistemiche nella digestione, perché se non riusciamo a masticare e a triturare in modo corretto ci porta di conseguenza delle problematiche anche a livello dell'intestino. Nonché, e questo è un altro tema purtroppo molto caldo per le persone, anche delle conseguenze di tipo economico, perché andare a ripristinare questi tipi di bocche in maniera globale fino a poco tempo fa richiedeva degli investimenti molto importanti. Perché? Per riprendere a mano una bocca rovinata in questo modo bisogna lavorare su tutta la bocca. Lavorare su tutta la bocca o almeno un'arcata richiede degli investimenti con le strategie convenzionali di svariati mesi, nonché anni di lavoro, nonché anche di decine di migliaia di euro per ripristinare tutto, ad esempio con corone in ceramica o riabilitazioni di questo tipo. Quindi, nonostante la cosa più importante sia la prevenzione, cioè appena ci accorgiamo che qualcosa non va, andare dal dentista è la scelta sempre ideale, sia in termini di prevenzione biologica, di tessuto dentario e anche economica, perché prima interveniamo, meno spendiamo, perché basterà ad esempio controllare un attimo la chiusura, fare un bite o migliorare delle piccole cose. Più aspettiamo, ovviamente, più la situazione si va ad aggravare, fino ad arrivare ad un momento in cui arrivano pazienti che veramente hanno grosse difficoltà a masticare. Nonché noi, quando vogliamo prendere a mano e migliorare una bocca di questo tipo, abbiamo purtroppo la necessità di dire al paziente che dobbiamo lavorare su o almeno un'arcata intera o su tutta la bocca, perché se noi alziamo, noi abbiamo una bocca che si è rovinata e magari vogliamo migliorare il sorriso davanti, i dentini davanti, se io li allungo andrebbero a toccare prima e quindi non toccherebbero più dietro, quindi capite che io devo agire per forza su almeno un'arcata intera. Nel prossimo video sulla tecnica MIT di Microdent andremo invece appunto ad approfondire quelle che possono essere le terapie convenzionali di trattamento di queste problematiche, nonché andremo ad esplorare e capire nel dettaglio e molto bene la tecnica delle iniezioni di composito, faccette dirette in composito o come la vogliamo chiamare. Iscriviti al nostro canale e ci vediamo nel prossimo video.